L'arte è uno sport estremo. Voglio arrivare ad essere vecchia riuscendo a tornare bambina, con qualcosa ancora da scoprire. Non desidero ritrovarmi esperienze scorbutiche. Voglio invece vivere il fascino della natura, in comunione creativa con l'uomo. Dell'entroterra ligure, stirando il tempo all'infinito. E ci metterò giorni per abituarmi all'odore di umido, di animali, di bosco e ragnatele. Forse è qui che vengono i sommelier ad apprendere i retrogusti del vino. Un'esperienza forte va oltre la mia volontà. E questa volta è forse giusto lasciarla andare. Approfittare dell'imprevisto, farne virtù, momento di scoperta di sé. Senza paura di come sarà tra 5 minuti. Fronde, girano i cinghiali, fanno rumore e io me ne accorgo mentre piscio sul prato. Cazzo, non ho mai pisciato vedendo le stelle, tranne quando soffrivo di cistite. Ma stanotte è come un dono questo cielo. Ci sono troppe stelle, di ogni tipo, di ogni età, più luminose, più vicine, lontane, in prospettiva da toccare. Ho voglia di inginocchiarmi mentre piscio, poi ci penso, potrebbe essere una schifezza. Allora aspetto, tiro sui pantaloni e finalmente mi inginocchio, socchiudendo la porta di legno, da cui canta ancora uno spicchio di cielo. Lui è bello stanotte, il sole gli ha addolcito i denti, e penso ad Ilse che ripete: sapessi come ti ha lodata. E poi, ancora, alla voce che sussurra il mio nome nel sogno, forse l'ho sognato, e penso a non prendersi poco sul serio, a Capello, che assegnò suoni diversi per ogni pianeta, e ancora alle donne che mettono in gioco entrambi gli emisferi. Ripenso ieri, i pianeti suonano, due asini radano, il cane abbaia e noi diventiamo fonti di suoni per l'uomo. Sì, i pianeti suonano e non ci sono parole, non ci sono parole che tengono per raccontarvi che musica.